Le magie e dopo le magie tu mi hai fatto d'assistente insieme alle tue sorellina e siete stati bravissimi e dopo le magie abbiamo spento la candelina e tu sei diventato grande e ho fatto 5 anni e dopo abbiamo giocato con le spade, con i cagnolini, con le bolle di sapone ma io sono sicuro che tu vuoi dire una cosa a tutti quanti loro Grazie Cosa c'è la parte più difficile? Cosa? Cosa? Hai aiuto vivo? Hai aiuto? Sì, dai Grazie a mamma e a papà Perché senza mamma e a papà le feste di compleanno non si possono fare Grazie a tutti quanti voi di essere venuti Grazie di avermi invitato E adesso non andate via perché io per ognuno di voi ho una piccola sorpresina Ho il mio libricino Ma è tutto Ma è tutto